Follia di Silvia Calzolari Dipinto, riflessioni di follia, di Marco Lai Mantice di voce divina Si sfama vorace fra le tue mani strette Che sorreggono rovi emozionali liberi lacerati Da poteri e sudditanze Fantasma convulso, rantola bloccato sino all'essere Senza saper d'essere come amore, come terrore Oltre limiti incompresi Bacio, dilaniata, labbra fra labbra Bagnate di salino, i tuoi lopi d'anima Sino a fonte di ninfa, in piena grazia D'unito spirito bambino, perfetto Nella giostra, nella follia